Allora, un'altra questione calda, innegabile, è quella del canone RAI. Tantissimi è arrivata a casa anche la lettera da parte della RAI di richiesta. Sorrido perché le osservazioni che sono state fatte, anche che si leggevano nei diversi blog e nelle mail che circolano, eccetera, sono effettivamente realistiche, che tutti i possessori di un computer, tutti i negozianti, operatori, artigiani, idraulico, elettricista, qualsiasi portatore di partita IVA, che abbiano il televisore da pagare questi sono circa 400 euro, quindi non è che sono una cosa irrilevante, hanno un peso come cifra. E giustamente la maggior parte, quasi tutti, lo reputano iniquo perché non utilizzano assolutamente il canale RAI, men che meno il televisore. Forse lo possono utilizzare di più i ragazzini con l'iPad portatile che non questi operatori che non l'hanno neanche richiesto come servizio, quindi si vedono propinato un qualche cosa che ha un costo rilevante. È l'ennesima tranche, però comunque sta preoccupando, perché poi parleremo delle altre tasse che la categoria sta subendo. È un'altra botta, insomma. Si figuri rispetto al problema come la pensiamo noi. Noi siamo irritati già perché tutto il mondo turistico è obbligato a pagare il canone TV non per la singola TV, ma per il numero totale che si ha all'interno della struttura. Ah, quindi questo è esatto, questo è anche bene preciso. Cioè, quindi quanti voi avete un albergo? Se uno ha un albergo di 100 stanze paga per 100 TV. Paga per 100 TV? Che non sono la somma di 1 per 100, ma è una bella fetta di costo. Poi si paga la SIAE, che corrisponde esattamente alla stessa cifra. Poi si paga l'RCF. E noi rappresentiamo in Italia, nel campo del turismo, invece di aiutare le persone ad essere ospitate, mettiamo ancora delle gabelle. Questa storia sul computer è assolutamente una matità che non è neanche più il caso, secondo me, di dover continuare a scrivere o a leggere, perché o si fanno i manicomi, si mettono dentro queste persone, o si lasciano fuori le imprese. Non è possibile, perché è vero che forse sommando le varie norme di legge diverse che si può interpretare che questo dovrebbe essere un costo da far applicare alle imprese, ma poi bisogna capire, se uno compra il computer per guardare la televisione, anche quello lì è da manicomio. Oggi costa meno a comprare un video, lo si trova dentro nel dash ormai il televisore, non si capisce cosa si sta facendo. È un paese che dovrebbe togliere la burocrazia, ne mettiamo sempre di più, ma si deve arrabbiare la persona qualsiasi, si figuri uno che fa l'impresa, che deve difendere categorie di persone che oggi si trovano ogni giorno ad avere un costo in più, 400 euro. Chi è che ha la forza di pagare 400 euro oggi un negozio? Perché deve avere attaccato il computer perché riceve l'email, spedisce l'email, niente di più per il suo computer. Un altro fa solo la contabilità del suo computer. Questi sono gli usi veri. Dopodiché, se questi qua pensano che uno viene assunto per guardare la TV, beh, questo qua dovrebbe essere licenziato, compreso quei consigli di amministrazione della RAI. Mi pare che siamo fuori tempo. Ma è una cosa, pensi che 25 anni fa eravamo riusciti, io ed altri, ad abolire una norma che forse il Presidente ricorda, perché è giovanissimo il Presidente, che era la tassa sui frigoriferi. Che è l'unica del governo Berlusconi che ha avuto successo. Dopodiché si è dimenticato anche lui. Ecco, allora, siamo riusciti a abolire perché c'era una burocrazia sul tipo del canone RAI, quindi un bollettino per ogni frigorifero da esporre, pensi a quelli che avevano i bar, i pubblici esercizi, gli alimentaristi. I frighibar. Certo. 100 frighi, 100 liberetti. Esatto, ma 25 anni fa, sono passati 25 anni fa inutilmente. E poi c'è un altro aspetto. Ma esiste ancora questa norma? No, abolita nel 90. No, nel 90. Sì, ma è l'unica. Dobbiamo far togliere anche quella delle TV, che è un'altra anacronistica. Esattamente, perché 25 anni fa abbiamo fatto un passo in avanti, adesso abbiamo fatto un passo indietro di 25 anni. E poi un altro aspetto. Quando i consumi tiravano, ogni imprenditore, di fronte a un aumento di costo, cercava di trasferirlo in parte o totalmente sul prezzo di vendita. Bene, adesso la RAI ha un aumento di costo, perché il nostro Presidente del Consiglio, Renzi, ha detto che devono fare lo spending review. Allora, da una parte molla Floris e dall'altra va a battere cassa agli utenti, cercando di scaricare sugli utenti, come se fossimo in un periodo florido, delle difficoltà e delle pesantezze loro. Non mi pare neanche questo giusto, soprattutto quando abbiamo un emittente di Stato che fa queste cose, no? Assolutamente, perché poi è la pubblicità, perché attenzione, cioè si prende una bella fetta pubblicitaria, quindi non è che va gratis e appunto, le televisioni private fanno la stessa. Siamo in una televisione, esatto, quindi ecco, e voi non chiedete all'utente di pagare, giusto? Ma chi investe... È quello che si dice sempre, la scelta, rinuncio a questi canali RAI,
faccio una rinuncia, non pago il canone, ho un risparmio, perderò un servizio, Esatto. se c'è un servizio, perché poi ognuno sta a valutare il servizio Certo. che c'è, e se riguarda il proprio territorio, quello che può essere rilevante o meno, e di conseguenza. In questi termini invece non risulta. Infatti. Anche qui non c'era sull'articolo, lo stavo leggendo anche prima sul giornale, non è il direttore generale della RAI, delle entrate, Agenzia delle Entrate, ha sottolineato che bisogna provvedere immediatamente con la sanzione e che sia anche una sanzione di un certo genere per indurre ovviamente a pagare questa imposizione fiscale. Io finché non mi mostreranno la lingua continuerò a dire che se il governo aspetta un giorno in più a fare un decreto, a stabilire che questa è una norma che non deve essere richiesta a nessuno, vorrebbe dire che ancora una volta anche questo governo, che ha le aspettative per aver avuto la forza di iniziare a discutere di temi che nessuno prima aveva fatto, alla fine farà cilecca. E ancora una volta chi pagherà saranno le famiglie, saranno le singole persone, i cittadini italiani e le imprese che chiuderanno ancora e continueranno a chiudere. Ecco, ci hanno scritto però alcuni telespettatori alla nostra mail dove arrivano un po' gli input. Prima ancora che ci arrivasse questo comunicato relativo al canone RAI, siete che qualcuno aveva già ricevuto questa bella piacevole bustina dicendo cosa fa la categoria, a chi rivolgersi per sollecitare un'azione forte, eccetera. Quindi spingevano le associazioni di categoria, vuoi artigiani o commercianti e quant'altro, a intervenire, a farsi portavoce di un'istanza che dicevano è condivisibile da tutti, nessuno accetta una cosa del genere. Ogni associato che ha il problema da risolvere lo porti in associazione, li metteremo tutti insieme e faremo un ricorso come Dio comanda. Ecco, quindi possiamo lanciare un po' un appello. Assolutamente sì, non c'è dubbio. Tutti coloro che sanno, che sono liberi professionisti, che hanno ricevuto questa lettera da parte della RAI, non state lì zitti, fermi, pensando che l'associazione di per sé si possa muovere, ma si fa forte appunto del fatto che viene anche sollecitata da parte vostra a intervenire per poter in qualche modo fare qualcosa. Sono tutte invenzioni fatte per fare alla gente tutto quello che vogliono e che fa interessi dell'Europa, poi pian piano diventano costrizioni. C'è l'Europa di mezzo? Sempre di più. Ma speriamo che adesso, vediamo se con questo semestre di governo italiano cambia la forma mentis, perché è un problema di approccio alle tematiche, no? Noi ci lamentiamo della nostra burocrazia, ma sui fondi europei ci scontriamo anche noi con una burocrazia pesantissima europea, no? Perché più il governo è lontano dal territorio e più burocrazia introduce per poter controllare. E allora c'è da chiedersi veramente, ci avviciniamo noi a Bruxelles o attraverso gli europarlamentari Bruxelles si avvicina a noi? Ecco, questo è un tema. Il settore turistico pensa che possa giovare dei fondi che sono stati previsti? Sono essenziali, sono essenziali. Noi stiamo dialogando con la Regione Veneto per poter orientare questi significativi flussi di spesa sull'innovare il prodotto turistico e innovare anche il sistema di fare commercio. Non è una lotta semplice perché la burocrazia di Bruxelles scrive un linguaggio spesso incomprensibile che solo i soliti noti sanno utilizzare e noi vorremmo cominciare a utilizzarlo perché riteniamo che i nostri settori siano in una evoluzione che va un po' accompagnata e sollecitata. La scommessa e la battaglia che sta facendo Massimo Zanoni in particolare nei confronti della Regione è proprio questa. Qualche spiraglio c'è, abbiamo visto un atteggiamento più aperto e soprattutto, ecco, spesso è un problema di linguaggi come dicevo prima, c'è un linguaggio che si sta avvicinando tra quello politico-burocratico e quello delle imprese del terziario di mercato. Se riuscissimo a fare questa cosa presto, in Regione mi pare che proprio il 21 luglio discutano questo provvedimento, beh allora veramente il mondo del commercio, del terziario di mercato può salire sull'autobo dell'innovazione, razionalizzarsi, ridurre i costi interni, ma anche offrire un prodotto nuovo e innovativo al consumatore, che ha bisogno di novità per poter comprare, ha bisogno di valore per poter comprare e spendere i soldi e solo attraverso l'innovazione si riesce a fare. Lei cosa ne dice? Noi stiamo cercando di sollecitare quella che è una possibilità che dalla Regione può arrivare, cioè non solamente impresa e turismo tra le possibili tipologie di imprese che vanno ad essere finanziate, ma che ci sia anche recuperato la parola commercio, che c'è e non c'è tra le righe,
perché la possibilità di innovare non è legata solo e esclusivamente all'industria Infatti che quello vi dà da o pensare. al mondo della piccola e media impresa che lavora nella manifattura, ma anche nel nostro settore c'è molto da fare. C'è molto da fare e soprattutto c'è la necessità di diventare il più possibili integrati uno con l'altro. La possibilità che, se ci viene riconosciuta, se non altro come volontà da parte del Veneto, ci dimostra forse che per la prima volta su alcuni aspetti viene dato il giusto peso a quello che noi rappresentiamo, perché siamo consapevoli di un fatto: chi è oggi che può immaginare un Veneto che riparte dalla manifattura? Può essere un buon tempone o anche un grande ottimista. Noi invece pensiamo che lavorando sul turismo, lavorando sul commercio che dà servizi al turismo, possiamo anche creare qualche nuovo posto di lavoro, ben sapendo che non è facile per nessuno, perché non è che possiamo fare i proclami, ma consapevoli che, se è vero come è vero che l'Italia deve diventare un paese il più possibile organizzato nel turismo, noi qualche numero buono già ce l'abbiamo, possiamo solo migliorarlo, certamente non peggiorare. Perché il turista alla fine è un residente temporaneo e come tale spende e fa shopping. E io credo che, se mai finirà la terza corsia, per il Veneto potrà essere veramente un'opportunità di pensare costantemente ai mercati della Carinzia, della Slovenia, ai mercati vicini, che da sempre vengono nel nostro paese per fare dello shopping di fine settimana. Per anni l'hanno fatto nel vicino Friuli, con la terza corsia sicuramente anche il Veneto si aprirà. E allora bisogna poter investire, ma bisogna prepararsi e dare dei servizi di valore. Ecco, se il consumatore riconosce valore, quell'euro in più, quei 5 euro in più, quei 100 euro li spende. Se non riconosce valore, cerca di spendere il meno possibile, esatto, e banalizza tutto. Fa delle scelte diverse. Andiamo subito in pubblicità, poi torniamo con voi. Sei un po' contro il mio Friuli, ma è così.